in petto alla mia casa, dietro ai vetri di una scuola, grida, corse, salti e voli di bambini lasciati soli. Oggi, giorno di vacanza, vuota e muta è quella stanza, e sui vetri il sol riflette foglie d'alberi un po' più quiete. Questa notte, che fortuna, in un prato illuminato dal chiarore della luna, il canto insuperato e gli stupendi assolo di un piccolo usignolo. Ho udito un pioppo dire alla rondine, di tuoi canti e di tua bellezza, più che puoi diffondine, e la rondine dire al pioppo, per tua tanta gentilezza, dirti grazie non è mai troppo. Bambino che piangeva, rifugiatosi in un giardino, di lì a poco sorrideva. La sua testa, come un cestino, era piena dei trilli di un cardellino. Mentre miro la natura sulle rive di un bel fiume, con cespugli che dan frescura e in ciel nuvole a piume, per farsi ammirare anch'esso, ecco proprio adesso un silenzioso pesce con un balzo dall'acqua esce. Di una cava un tempo rumorosa ora si è fatto un giardino, sui fiori l'ape si posa e nell'erba gioca il mio bambino. Ogni cuore nei profumi della sera si fa nicchia di preghiera. Come il cuore duole quando coi profumi di giugno, più scaldando il sole, mi dice che primavera non ho più in pugno. Nell'antica osteria. Tanto tempo è ormai passato, e nell'antica osteria dove oggi sono tornato, mi riassale la magia dell'incanto mai scordato, delle due graziose figlie dell'oste, qui una volta stato. Due stupende meraviglie, che per tanto lor splendore infrangevano ogni cuore. Tenerezza non poca provo, riandando a quel bel tempo, quando d'animo ero nuovo e di viver sempre contento. Ma mentre guardo due vecchiette che ora servono i clienti, riconosco quelle giovanette. Ah, la cosa non mi par vera, con tante rughe e pochi denti, è una bianca, bianca cera. E in una foto incorniciata proprio in alto sopra il bancone e posta là come consacrata, loro padre, l'antico padrone. Qual dolore per il mio cuore, quale pena per questa scena.
tutto ormai è proprio cambiato. Il vecchio oste sotterrato, le due belle giovinette trasformate in due vecchiette, e io, l'imberbe sognatore, in un vecchio che quasi muore.